Ciao a tutti, benvenuti a Il cuore d'Italia. Oggi vi racconteremo la storia di una canzone che non è solo musica, ma un vero e proprio simbolo di un'epoca. Felicità di Albano e Romina Power. Un brano che, con la sua melodia semplice e contagiosa, è entrato nelle case e nei cuori di milioni di italiani negli anni '80. Per molti, ascoltare questa canzone significa fare un viaggio indietro nel tempo, in un'Italia che sognava la bellezza delle cose semplici e cercava la leggerezza. Ma chi erano davvero Albano e Romina? E come ha fatto il loro concetto di felicità a risuonare così profondamente con un'intera nazione? Questa è la storia di una coppia, di un sogno musicale e di una melodia che ha viaggiato oltre i confini, diventando l'inno di un'Italia ottimista e innamorata della vita. Per capire l'importanza di una canzone come Felicità, dobbiamo prima conoscere i due artisti che l'hanno resa famosa. L'Italia, tra la fine degli anni '70 e l'inizio degli anni '80, cercava storie belle e, in Albano e Romina, trovò la sua coppia ideale. Erano anni di grandi cambiamenti, con problemi sociali e momenti di incertezza. Molti avevano paura del futuro e cercavano una pausa, un momento di tranquillità. Il pubblico voleva sentire storie semplici e piene di valori come la famiglia e l'amore, per ritrovare la speranza. I percorsi di Albano e Romina univano due mondi molto diversi. Albano Carrisi nasce nel 1943 a Cellino San Marco, un piccolo paese della Puglia, nel sud. La sua famiglia era povera e lavorava la terra. Fin da giovane sentì il forte bisogno di lasciare il paese per cercare un lavoro migliore e realizzare il suo sogno. Prese un treno e, come molti giovani italiani di quel tempo, andò al nord, in Lombardia. Lì lavorò come cameriere e svolse molti lavori semplici, ma la sua vera passione era la musica. La sua voce era forte, calda e molto melodica. Era il suo strumento e la sua grande speranza per il futuro. Albano portava con sé la tradizione italiana, la semplicità dei campi e la forza della sua gente. Era l'immagine perfetta dell'italiano onesto che, con fatica e talento, riesce ad avere successo nella vita senza dimenticare le sue origini. Romina Power, invece, rappresentava l'opposto, un mondo più aperto e moderno. Nata nel 1951 a Los Angeles, era figlia di due grandi stelle del cinema americano, Tyrone Power e Linda Christian. La sua vita era internazionale, trascorsa viaggiando tra gli Stati Uniti e l'Europa, sempre vicina al mondo dell'arte e dello spettacolo. Romina portava con sé un'eleganza naturale e un modo di pensare aperto che creava un bel contrasto con la semplicità di Albano. La sua bellezza era delicata, sembrava una principessa. Il destino li fece incontrare nel 1967 sul set di un film. L'amore nacque subito ed era molto forte. Il loro fu una vera favola e i due artisti, lavorando insieme, riuscirono a superare le differenze di cultura e di vita. Dopo essersi sposati nel 1970, la loro unione fu molto amata dal pubblico. Agli occhi degli italiani, questa coppia simboleggiava l'amore vero e la stabilità familiare, unendo l'eleganza straniera al calore vero dell'uomo del popolo. In poco tempo, la loro collaborazione si trasformò in un duo musicale di grande successo.
La loro musica parlava di cose semplici e belle, temi che il pubblico cercava in quegli anni difficili. Insieme non vendevano solo dischi, ma un sogno. Per il pubblico, la loro immagine era un esempio positivo e rassicurante. Il loro modo di vivere, diviso tra i tanti impegni del lavoro e la tranquillità della loro casa in Puglia, dimostrava che la felicità, pur nella diversità, era possibile per tutti. Dopo aver costruito la loro carriera e la loro immagine di coppia felice, il palco più importante d'Italia li aspettava, il Festival di Sanremo. Sanremo non è solo una gara di canzoni, è un evento che ogni anno ferma l'Italia intera. È come uno specchio dove il paese si guarda, riflettendo le mode, i sogni e le speranze del momento. Nel 1982 l'attesa per la loro partecipazione era palpabile, piena di curiosità e affetto. Tutti sapevano che Albano e Romina avrebbero portato qualcosa di speciale e rassicurante. La canzone che scelsero di presentare si intitolava semplicemente Felicità. Le parole sembravano create apposta per raccontare la loro vita e il loro rapporto con il pubblico, in quel periodo storico in cui il paese cercava ottimismo. La melodia era molto orecchiabile e allegra, con un ritmo facile che entrava subito nella testa di chi ascoltava. Ma qual era il segreto di questo brano che lo rese un successo così grande? La sua forza stava nella semplicità delle parole e nel messaggio chiaro che trasmetteva. Felicità non parla di grandi ricchezze o di lussi impossibili. Parla invece di cose piccole, di momenti quotidiani che tutti possono vivere e riconoscere. Ad esempio, la felicità è un bicchiere di vino con un panino, oppure lasciarsi cadere sopra un prato, o ancora l'acqua chiara e il vento che va. Sono immagini concrete e molto facili da capire, che toccano il cuore di chi ha una vita semplice, fatta di lavoro e di affetti. Quando Albano e Romina salirono sul palco del Teatro Ariston, il loro duetto fu un momento magico. I due artisti erano la perfetta rappresentazione della canzone. Albano, con la sua voce potente e piena di emozione, cantava la parte più forte e passionale. Romina, con la sua voce più leggera e dolce, aggiungeva un tocco melodico e internazionale alla canzone. Erano in perfetta armonia e il loro sorriso, sincero e contagioso, riempiva tutto il palco. Era la dimostrazione visiva della felicità che cantavano. Questa unione di voci e stili creò un contrasto musicale molto efficace. L'esibizione conquistò subito il pubblico in sala e tutti gli spettatori a casa. La canzone non vinse il festival, arrivò al secondo posto, un risultato comunque eccezionale, ma il vero successo fu il verdetto popolare, misurato dalle massime vendite. Il Festival di Sanremo segnò solo l'inizio di un trionfo che andò oltre ogni aspettativa. Felicità divenne immediatamente un tormentone, cantato ovunque, dalle radio alle feste, dagli adulti ai bambini. In quel momento la canzone non era più solo di Albano e Romina. Diventò un inno nazionale non ufficiale, l'espressione di un bisogno collettivo di speranza e leggerezza in Italia. La sua melodia era così universale che, in pochissimo tempo, era pronta a superare i confini, portando il sogno italiano di semplicità in tutto il mondo.
Il successo di Felicità non si fermò in Italia, anzi, come una valigia piena di speranza, la canzone partì dalla Riviera Ligure per fare il giro del mondo, portando con sé un'immagine specifica dell'Italia. Il paese, in quegli anni, era conosciuto per la sua moda, per il cinema e soprattutto per la sua musica melodica. Felicità divenne l'ambasciatrice perfetta di un'Italia solare e ottimista. Il vero trionfo arrivò in Europa. In Germania e in Austria la canzone vendette milioni di copie. La semplicità della melodia, unita al testo facile da imparare anche per chi non parlava italiano, la rese un successo immediato. La loro immagine di coppia felice e innamorata si adattava perfettamente al desiderio di spensieratezza del pubblico europeo. Ma la sorpresa più grande fu l'impatto della canzone nei paesi dell'Est Europa, come la Romania e la Bulgaria. Qui Albano e Romina diventarono delle vere e proprie icone, simboli di un Occidente felice, pieno di gioia e libertà. Per milioni di persone ascoltare Felicità non era solo ascoltare musica, era sognare un mondo diverso, dove l'amore era semplice e la vita era colorata, proprio come le loro esibizioni sul palco. I loro concerti erano eventi giganteschi, con stadi pieni e gente che cantava tutte le parole in un italiano imparato grazie ai dischi. La canzone non fu solo una moda, ma creò un legame culturale duraturo. Il successo di Albano e Romina continuò per tutti gli anni '80, con altre canzoni che seguivano lo stesso filone di leggerezza e sentimento, ma Felicità restò sempre il loro inno, il brano più amato e riconosciuto a livello internazionale. La cosa più interessante è che questo successo aiutò anche la lingua italiana. Molti stranieri che volevano imparare l'italiano usavano le loro canzoni. Le parole semplici e la melodia chiara rendevano facile la memorizzazione. Così il brano divenne un piccolo, involontario strumento didattico, portando la lingua italiana nelle case di milioni di persone che non avrebbero mai studiato un libro di grammatica. L'importanza di Felicità non è finita negli anni '80, ma è continuata nel tempo. La canzone si è trasformata, uscendo dalla classifica dei dischi per entrare nella memoria collettiva italiana. Per le generazioni che erano giovani in quel periodo, Felicità è la colonna sonora dei loro momenti più belli. Le prime feste, i viaggi in macchina con gli amici, le estati al mare. Per i giovani di oggi, che non hanno vissuto gli anni '80, la canzone è un modo divertente per connettersi con il passato. È un ponte tra nonni, genitori e figli. Spesso viene riscoperta nelle feste di famiglia o nelle riunioni, dimostrando che i sentimenti che racconta sono universali e non invecchiano. È un modo per capire, in pochi minuti di musica, quali erano i valori più importanti per l'Italia di quel tempo. Il valore di questo brano è cresciuto fino a farlo diventare un vero e proprio patrimonio popolare. Non si tratta più solo di una canzone pop, ma di un elemento della tradizione italiana, come la pizza o il buon caffè. Non importa dove sei nel mondo o quanto tempo è passato, se senti Felicità, pensi subito all'Italia. Questo legame è specialmente forte in paesi come l'Argentina, il Brasile, gli Stati Uniti e in tante altre nazioni d'America, dove vivono milioni di italiani emigrati.
Per loro, Albano e Romina non sono solo due cantanti, ma i volti di un'Italia lontana, calda, accogliente e attaccata ai valori semplici. Cantare felicità in un'altra lingua è un atto di memoria, un modo per non dimenticare le proprie radici e per sentirsi vicini alla terra d'origine. La cosa più profonda è il messaggio di base che la canzone continua a trasmettere, la ricerca della bellezza nelle cose piccole. Albano e Romina, pur nella loro diversità di origine, hanno dimostrato che la felicità non è un lusso per pochi. È un tesoro fatto di momenti semplici che possiamo toccare e condividere ogni giorno. Il calore della famiglia, l'affetto degli amici, il sole e il vento. Un messaggio che ci insegna che, a volte, le parole più semplici sono quelle che hanno il significato più grande. Così finisce il nostro viaggio tra musica, semplicità e un sorriso che ha attraversato i decenni. Felicità non è stata solo una canzone, è un frammento di ottimismo, una melodia che ha saputo unire l'Italia in un momento di grande bisogno di leggerezza. È l'abbraccio sincero di due mondi, la tradizione e la modernità, uniti nel calore della famiglia. In ogni nota, in ogni ricordo legato a questa canzone, c'è una verità che ci tocca tutti. La vera gioia non è mai lontana. Si trova nel bicchiere di vino, nel sole e nell'amore. È un modo semplice per dire che i valori più veri dell'Italia continuano a viaggiare. Cambiano, ma la loro voce resta forte. Se anche tu ami l'Italia e vuoi scoprire altre storie che parlano al cuore, resta con noi. Ogni settimana un nuovo racconto ti aspetta, qui su Il Cuore d'Italia.